Video numero 2, con chi me la prendo adesso? Ah sì, Giorgina, Giorgia, Giorgina, l'abbassiamo la cazzo della benzina, fa pure rima, Giorgina, abbassiamo la benzina sull'autostrada, Giorgina, ma come? Hai fatto campagna elettorale sulle accise sulla benzina, Giorgina, ma ci deludi in questo modo, Giorgina, la prima donna Presidente del Consiglio, abbiamo pensato tutti, ma dai, ma cambierà qualcosina la Giorgina, la Giorgina cambierà qualcosina, no, è peggio, è peggio, sparchi in Lombardia, sparchi in Normandia, in Lombardia sempre di più, Giorgina, io non ti ho votato, io non voto, non me ne frega un cazzo, però Giorgina, la benzina è 2 euro e 40, il servito, il fai da te è 2 euro e 10, Giorgina, dai, Stellina, ma come? Scusa, hai rotto i coglioni a quello prima delle accise, ma dai, poi per non parlare delle cose davvero serie, ma io siccome che sono in autostrada, devo fare benzina e ho detto ma che cazzo, ma Giorgina, Giorgio o Giorgia, Giorgia o Giorgia, scusa, allora sei come quelli là, la riscossa, adesso arrivo io, Giorgina, che cazzo è, l'estate, agosto è passato, puoi pure abbassarla un po', eh, Giorgina, l'hai pure, eh, che cazzo è, è passata, l'estate, è finita, Stell, oggi siamo al 10 di settembre, puoi pure abbassarla di 30 centesimi, Giorgina, che poi è sempre 2 euro, eh, vabbè, se c'è, tu alzo poco per volta e vi ciulo, però, Giorgina, eh, prenderci per il culo così all'acqua e sapone, Giorgina, dai, Stell, hai già finito te, cioè hai capito che hai già finito, eh, Giorgina, eh, poi non me ne frega un cazzo se è destra e sinistra, tutti uguali, cazzo vuol dire destra e sinistra non esiste più, c'è un partito, c'è sempre stato un unico partito che vi mangiamo vivi, questo, è, Giorgina, dai, l'estate è finita e un anno se ne va, stai diventando grande, lo sai che non ti va, eh, in spiaggia gli ombrelloni non ce ne sono più, abbassami sta benzina e vada via al culo, blu, lampidi blu, privi di come, papapapaccia a mito, dai, Giorgina, dai, ciao, stai.